Siamo qui con Filippo Agostini, che è la D di Antenor Energia, a cui volevo chiedere innanzitutto, ma cosa si prova a vedere il proprio nome nel nome di una squadra? L'Antenor è un orgoglio. Beh, a parte la squadra, è la grande festa che si vede, la grande partecipazione che dà grande soddisfazione all'azienda. Devo dire che anche la presenza di tutti questi bambini e lo sport in generale ci rende il nome, ci aiuta a veicolare il nome attraverso i nostri clienti, quindi grande allegria, grande gioco. Adesso spero di non fare una domanda troppo specifica, però vedendo anche la realtà padovana, voi siete presenti in tantissime realtà sportive, è un binomio vincente lo sport con Antenor? Beh, è un binomio vincente, quando che abbiamo chiuso il bilancio del 2018 proprio in questi giorni, abbiamo raddoppiato il fatturato, vuol dire che la gente apprezza la presenza nello sport, nella musica, nello spettacolo e perché no anche la beneficenza. Il calcio a 5 e il legame con Antenor continuerà anche nelle prossime stagioni? Continuerà anche il prossimo anno, noi siamo già presenti col calcio a 5 anche femminile che se non sbaglio dovrebbe andare in Serie A quest'anno, quindi grandi progetti.